Trilussa, la stella. La pecorella vede che il pastore guardava al cielo per trovare una stella. «Quali cerchi?» gli chiese. «Forse quella che porterà la pace, che porterà l'amore.» «La stella c'è, ma ancora non si vede», gli rispose il pastore. «Brillerà, appena sarà accesa dalla fede, dalla giustizia e dalla carità.»